Brava ragazza, Rachel, sei la mia nuora preferita. Perché ogni tanto non compri un quotidiano? Alla finita, papà, non sei affatto spiritoso. Lo scandalo degli alloggi, l'Iran Gate, il Salvador. Questa gente sarà fortunata se ne verrà fuori meglio di Nixon. Lo so, secondo me è un'amministrazione onesta. Lei ha voglia di scherzare, vero? Hai il diritto di avere la sua opinione. E senta, mi perdoni, non ho memoria per i nomi. Nora, gliel'ho già detto tre volte. Beh, Dora, mi permetta di aggiungere una cosa. E' proprio per colpa di quel suo atteggiamento se oggi il nostro paese versa in questa situazione. Se lei ha dei figli e deve tirarli su in un'America strozzata dai debiti, non userà più l'aggettivo onesto con tanta leggerezza. Papà, pianta! Stiamo parlando di una classe politica che è una vera calamità naturale per la classe lavoratrice. Senta, io faccio parte della classe lavoratrice. Ma lei cosa ne sa, poi? Non ha l'aspetto di chi è stato obbligato a saltare troppi pasti. Sol, basta con la politica adesso. È il ringraziamento. A me non interessa chi sarà il prossimo ad andare alla Casa Bianca. Che elegano Mike Tyson alla presidenza. Tanto io resterò a merda siti a respirare grasso di hamburger rompendomi il culo e la schiena per uno stipendio da fame. Mentre Betty qui continuerà a servirle tacchino per 30 dollari al giorno, esatto? Scusatemi, me ne torno a casa. Ecco, tutte le volte che c'è una festa il mio padre c'è la roviglia. Max! Max, dai, riportala a tavola. È inconcepibile. La prego! Sono venuta con lui! Sì, la accompagniamo noi, davvero! La colpa sola è con noi! Tutte le volte che c'è una festa il mio padre c'è la roviglia. Max, riportala a tavola! Ehi, colpa di tuo padre! Voglio che tu non dormi qui stanotte. Perché? Sei un figlio di puttana, lo sai? Che cosa ho fatto? Mi hai mentito di nuovo, Fred. La donna che hai incontrato al supermercato era Rachel. Mi hai detto che non ricordavi il suo nome. Non volevi farci conoscere. La verità è che eri un po' nervosa quel giorno. Ho pensato fosse meglio attendere un'altra occasione tutto qui. Non volevi portarmi alla festa del ringraziamento. Sei stato obbligato a farlo. Mi nascondi come una pestata. Mi dici che sono bella e mi tratti come una lebrosa. Mi hai ingannato ancora. Con quale coraggio parli a me di inganni? Perché non mi dici di quel segreto che ti tieni dentro da tanti anni e di cui non fai parola? Mi riferisco a Charlie. La verità su Charlie me l'ha dovuta dire giù. Lascia fuori Charlie da tutto questo. Non è una faccenda che ti riguarda. Ti ho portato nel mio mondo stasera. È una faccenda che mi riguarda. Non hai potuto sottrarti questa sera. Ti ci ho portato, Nora. Che intenzioni hai, Max? Vuoi tenermi chiusa in una bella scatola e farmi uscire solo quando hai voglia di giocare con me? Mi hai preso per una stupida. No, non ti ho preso per una stupida. È una cosa che ci tenevo a chiarire. E ora lasciami sola. No, non ti ho preso per una stupida. No, non ti ho preso per una stupida.